a bici per basket ben ritrovati oggi è il momento quindi degli oscar per i giocatori stranieri del nostro campionato tre nomi e una menzione partendo da edrian banks il moro dagli occhi di ghiaccio dell'epica sa brindisi un giocatore tornato a casa avendo le chiavi in mano di tutta la città della squadra allenata da frank vitucci un leader naturale un leader che con gli anni ha migliorato la qualità della propria palacanestro sempre sempre improntata appunto ad un gioco offensivo molto molto incisivo 21,2 punti a partita miglior marcatore del campionato e assoluto trascinatore in una stagione fantastica per brindisi poi abbiamo michel watt della rayer venezia un giocatore di clamorosa filabilità per coach walter da raffaele mancino terribile tecnico educato con un ottimo tiro dalla media distanza ambidestro all'occorrenza un ragazzo un cestista dalle letture corrette importanti e con un grandissimo controllo del proprio del proprio fisico poi naturalmente una delle poche opere d'arte importate dall'italia milo stodosic un ammirò della palacanestro europea immaginifico nel suo intendere la palacanestro soprattutto a livello di assistenza e di lettura del gioco arriva sempre con la sua testa qualche secondo prima fa girare la propria squadra con un orologio svizzero e quando corre accende il pulmino e porta a scuola tutti con la sua classe innata offensiva tante tantissime le partite decise da milos teodosici poi la menzione particolare è per it up la grande scoperta della vanoli cremona in corso d'opera giocatore proveniente dall'olimpiacos bianco anche lui molto tecnico non sicuramente un bijou a livello a livello estetico ma tanta tanta concretezza giocatore scevro da sovrastrutture fa le cose semplici indispensabile su un campo indispensabile su un campo da gioco il 63,4 per cento a due punti quasi nove rimbalzi sostanziano quanto quanto la qualità di questo giocatore sia anche quantità quindi veramente veramente un grande acquisto per la vanoli cromona è un grande acquisto per il campionato italiano grazie da raffaele baldino